Sono DK! Sono Donkey Kong! Sì, ci amiamo! Oh sì! Ciao papi! No, no, non lo fare! Papi, fammi ciao! Ora piantala di cicioneggiare! Ma perché? A loro piace! Ci sono venuti apposta! Tess in bags! Ok, placatevi! Ho detto placatevi! Anche tu, Diddy Kong! Scusa. Ora, dato che voglio che questo incontro duri più di 5 secondi, ho messo dei potenziamenti dentro l'arena. Non ringraziarmi, Mario. A me non serve niente di speciale per rompere ogni ossicino del tuo corpicino. Coraggio! Oh mio, che... Ok! Mi sa che il mio esercito sfuma... È per questo che siate venuti! Chiamiamo DK! Ok. Ciao papi, ti amoro! It is on like Donkey Kong! Ora potrai prendertela con qualcuna della tua taglia. Mi sa che ha beccato il fungo sbagliato. Alzati, Mario! Ne hai abbastanza? Ne, anche un po. Mario! It's a me. Il cubo! Che carino e adorabile! Ma proprio tanto! Sono un gatto? Hai becchiato il gatto! Scusami, scusami. Ok. Ora muori. Sono un gatto! Miau! No! Ok. Oh! Oh! Ciao! Oh ok! Oh ok! Oh ok! Oh ok! Ne hai abbastanza? Ne... anche... un po'. Lo prendo come un sì. Sì, è il mio migliore amico! Sì, è il mio migliore amico!